Mi senti? Juan! Eccomi! È ora! Sono già passati i buoi? Sì, sono passati. Non lo vuoi un bicchiere di latte? No, perché? Tu lavori troppo. Quando un uomo è bell'asciutto, diventa forte come l'acciaio. Ma tu no! Eri un altro quando ci siamo sposati. Adesso hai la faccia bianca come se non vi battesse mai il sole. Sarei contenta se tu andassi al fiume a fare delle belle nuotate e se salissi sul tetto quando la pioggia ci entra in casa. Siamo sposati da 24 mesi e tu sei sempre più triste, più magro, come se crescessi all'incontrario. Hai finito? Non prendertela male. Se io fossi malata, sarei contenta se tu mi curassi. Mia moglie sta male. Ammazzerò un agnello per darle un buon piatto di carne. Mia moglie è malata. Metterò via questo grasso di gallina per darle sollievo al petto. Le porterò questa pelle di pecora per ripararle i piedi dalla neve. Sono fatta così. Ecco perché ho cura di te. E io te ne sono grato. Però non mi lasci fare. Ma perché non ho niente? Sono tutte idee tue. Lavoro molto, questo sì. E ogni anno sono sempre più vecchio. Ogni anno. Tu ed io. Sempre avanti così, ogni anno. Proprio così, e in pace. Il lavoro va bene, non abbiamo figli che costano. Non abbiamo figli. Juan. Dimmi. Che forse io non ti voglio bene? Sì che me ne vuoi. Conosco tante ragazze che tremavano e piangevano prima di mettersi a letto con i loro mariti. Ho pianto io prima di venire a letto con te. Non cantavo invece nel rimboccare le lenzuola e non ti ho detto
Come profumano di mele questi panni. Sì, che l'hai detto. Mia madre piangeva perché non provavo nessun dispiacere a separarmi da lei. Ed era proprio così. Non si è mai sposata nessuna ragazza con più felicità di me. E tutta... Zitta! Ne ho abbastanza di dover sentire continuamente... No. Non dire tutto quello che gli altri già mi dicono. Lo vedo con i miei occhi che questo non può essere. Bisogna sapere aspettare. Sì, volendoci bene. Dimmi se hai bisogno di qualcosa e te lo porterò. Lo sai che non mi piace che tu esca. Io non esco mai. Stai meglio qui, in casa. Certo. La strada è fatta per chi non ha nulla da fare. È vero. Alla cresta del duro freddo. Di che hai bisogno, amore, mio bimbo? Del tepore dei tuoi vestiti, che i rami si muovono al sole e zampillino intorno le fonti. La luna mi arriccia i capelli. Che chiedi, bimbo, da tanto lontano? I bianchi monti che hai sul petto. I rami si muovono al sole e zampillino intorno le fonti. Io ti dirò, mio bimbo, di sì. Spezzata e mutilata sono per te. Quanto mi duole questa cintura dove tu avrai la prima culla. Quando verrai, mio piccolino? Quando saprai di Gelsomino, che i rami si muovono al sole e zampillano intorno le fonti. Juan. Sui campi. Cosa stai cucendo? Dei pannolini. Però? Ci faccio un bordo di merletto tutto intorno. Se sarà una bambina, le metterà il tuo nome. Come? Mi congratulo con te. No, non sono per me. Sono per il figlio di Maria. Beh, vediamo se con questo esempio ti fai coraggio. In questa casa manca un bambino. E come se manca? Allora su, di a tuo marito di pensare un po' meno al lavoro. Vuole far soldi e li farà. Ma a chi lascerà la sua morte? Io vado via con le pecore. Di a Juan che venga a prendersi le due che mi ha comprato. E quanto al resto, che ce la metta tutta. Che ce la metta. Io ti dirò, mio bimbo, di sì. Spezzata e mutilata sono per te. Quanto mi duole questa cintura dove tu avrai la prima culla. Quando verrai, mio piccolino? Quando saprai di Gelsomino. Thank you.
Buongiorno sia per la bella figliola. Dove vai? Ho appena portato il pranzo a mio marito, che lavora nell'uliveto. Sei sposata da molto? Da 3 anni. E avete figli? No. Bah, li avrete. Tu credi? E perché no? Abiti dall'altra parte del fiume. Sì, ai mulini. E tu sei la figlia di Enrique, il pastore. Lo conosco, brava gente. Alzarsi presto la mattina, sudare, per mangiare qualche tozzo di pane. Né giochi né niente. E le feste per gli altri. Vorrei chiederti una cosa. Sentiamo. Anche se so già quello che vuoi chiedermi. Su questo però non si può proprio dire nulla. Perché no? Tu mi ispiri fiducia. Ho bisogno di sapere. Ho bisogno di un consiglio di un uomo. Non posso certo chiedere consigli a mio padre. Vorrei sapere... Che cosa? Quello che sai. Quello che tutti sanno e non vogliono dire. Perché sono arida? Tu devi dirmi che devo fare. Perché io farò qualunque cosa. Anche se dovessi suggerirmi di ficcarmi aghi nel punto più delicato dei miei occhi. Io? Ma io non so niente. Le donne si mettono a pancia all'aria e cominciano a cantare. E i figli vengono come l'acqua. Ma lasciami stare. Mi passano molte idee per la testa che non voglio certo starti a dire. Perché no? Con mio marito non parlo d'altro. Ma io non sono né tuo marito né tuo padre. Senti un po'. A te piace tuo marito? Che vuoi dire? Voglio dire se lo ami. Se desideri stare con lui. Non lo so. Non tremi tutta quando lui si accosta a te. Non ti pare di stare sognando quando avvicina le sue labbra? Su, rispondi. Non lo so. Non mi hai provato nulla di simile. Mai? Nemmeno ballando? Forse. Una volta... Victor... Va avanti. Mi strinse alla vita e non riuscì più a parlare. Un'altra volta, quando avevo 14 anni, sempre Victor, mi prese fra le braccia per saltare un canale e mi venne un tremito da farmi battere tutti i denti. Ma è perché io mi sono sempre vergognata di tutto. E con tuo marito? Con mio marito è diverso. L'ha voluto mio padre e io ho accettato. Con gioia, la pura verità. Fin dal primo giorno di fidanzamento ho sempre pensato ai figli e mi specchiavo nei suoi occhi, ma per vedermi piccola piccola, docile, quasi fosse una mia stessa figlia. Forse è per questo che non hai ancora partorito. Gli uomini devono piacere, devono sciogliervi le trecce e darvi da bere acqua dalla loro stessa bocca. Così vanno le cose nel mondo. Del tuo, del mio no. E il risultato è che resti vuota. No, vuota no, perché sto riempiendomi d'odio. Oh, che fiori in pieno rigoglio. Che creatura stupenda che sei. No, lasciami stare, non farmi dire altro. Non voglio dirti altro. Sono questioni d'onore ed io non brucio l'onore di nessuno. Comunque, dovresti essere meno innocente. Che Dio mi protegga. Oh, Dio no, a me Dio non è mai piaciuto. Sono gli uomini che devono proteggervi, non Dio. Ma perché mi dici queste cose? Perché? Anche se dovesse esserci un Dio. Magari piccolo piccolo! Per scagliare i fulmini contro gli uomini del seme marcio che imputridiscono una festa nei campi. Non capisco perché mi parli in questo modo. Non preoccuparti. Non essere triste. Aspetta. Aspetta fiduciosa. Che cosa vuoi che possa farci? Io. È pieno di gente dappertutto. Quando è stagione di lavoro, gli uomini se ne stanno nei campi e bisogna portargli da mangiare. A casa ci restano soltanto i vecchi. Stai tornando in paese? Sì, ci sto andando. Io invece sto tornando a casa. Ho lasciato il bambino che dormiva e con lui non c'è nessuno. E allora fa presto. Non si devono lasciare i bimbi soli. Hai dei maiali in casa? No, ma hai ragione, scappo. Vai allora, è così che capitano certe cose. Di sicuro l'avrei chiuso dentro. E certo. Il fatto è che non vi rendete conto di cosa sia un bambino piccolo. La causa che ci sembra più inoffensiva può esservi fatale. Un piccolo ago, un sorso d'acqua. Hai ragione, corro. È che non mi rendo ben conto delle cose io. Vai allora.
Se ne avessi 4 o 5, non parleresti così. Perché no? Anche se ne avessi 40. Comunque sia, tu ed io non avendoli, viviamo più in pace. Io no. Io sì. Ma pensa che patemi. E invece mia madre non fa che propinarmi erbe di ogni genere per farmeli avere. E in ottobre mi porterà dal santo, che si dice li faccia avere a quelle che glielo chiedano con fervore. Ci penserà mia madre a chiederlo, io no. E allora perché ti sei sposata? Ma perché mi hanno fatto sposare. Tutte si sposano. Di questo tempo saranno nubili soltanto le bambine. E beh, poi uno in effetti si sposa molto prima di andare in chiesa. Le vecchie hanno un grande affare con tutte queste cose. Io ho 19 anni e non mi piace né cucinare né lavare panni. E invece tutto il santo giorno devo fare proprio quello che non mi va affatto. E perché poi? Che bisogno ha mio marito di essere mio marito? Tanto da fidanzati facevamo le stesse cose che facciamo adesso. Tutte scemenze dei vecchi. Zitta, non parlare così. Anche tu mi darai della pazza. La pazza, la pazza. Ma io posso dirti l'unica cosa che ho imparato in vita mia. La gente se ne sta tutta rinchiusa dentro casa a fare quello che non le va affatto. Ma quanto si sta meglio fuori strada. Ora vado al fiume, ora a suonare le campane, ora a bermi una misetta. Sei solo una bambina. Certo che sì, ma pazza no davvero. Tua madre vive dove è la porta più alta del paese? Sì. Nell'ultima casa? Sì. E come si chiama? Dolores. Ma perché me lo chiedi? Ah, così. Un motivo l'avrai? No, così, era tanto per fare. Sarà. Beh, adesso devo andare a casa ad aspettare mio marito. Non sembra vero, eh? Che peccato non poter dire il mio fidanzato. Non ti pare? E adesso la pazza se ne va. Addio. Perché duerme solo, pastor? Perché duerme solo? Pastor, e mi colcha de lana dormirías mejor, e mi colcha de lana dormirías mejor, porque duermes solo, pastor, porque duermes solo, pastor, porque duermes solo, pastor, e mi colcha de lana dormirías mejor. En mi colcha de lana dormirías mejor, porque duermes solo, pastor. Porque duermes solo, pastor. Porque duermes solo, pastor. En mi colcha de lana dormirías mejor. En mi colcha de lana dormirías mejor. Porque duerme solo, pastor. Perché dormi solo, pastore? Perché dormi solo, pastore? Sul mio materasso di lana dormiresti meglio. Perché dormi solo, pastore? Sul mio materasso di lana dormiresti meglio. Tu l'hai d'oscura pietra, pastore. E hai la camicia di brina, pastore. Giunchi grigi dell'inverno, nella notte del tuo letto. I roveri mettono aghi, pastore. Nascosti sotto al guanciale, pastore. E se odi voce di donna, è voce rotta dell'acqua. Pastore, pastore, che chiede a te la montagna? Montagna dalle erbe amare, che bimbo ti sta uccidendo? La spina della ginestra. Perché duerme solo, pastore? Porque duerme solo, pastor, en mi colcha de lana dormirías mejor, en mi colcha de lana dormirías mejor, porque duerme solo, pastor. Dove va questa bellezza? Eri tu che cantavi? Sì. Come canti bene. Non ti avevo mai sentito. E che voce poderosa. È come un fiotto d'acqua che ti riempie tutta la bocca. Mi sento allegro. Davvero? Così come tu invece sei triste.
Io non sarei triste, ma ho i miei buoni motivi per esserlo. E tuo marito più di te? È un tipo duro, lui. È sempre stato così. Sì. Che sei fatto là? Dove? Qui, sulla guancia. Si direbbe una scottatura. Non è niente. M'era pazzo. Sarà stato il sole. Già, può darsi. Hai sentito? Cosa? Non senti piangere? No. Oh, mi è sembrato che piangesse un bambino, proprio qui vicino, e piangeva come se soffocasse. Ma in questi paraggi ci sono sempre molti bambini che vengono a rubare la frutta. Oh, no, no, era il pianto di un bambino piccolo. Io non sento niente. Sarà stata una mia impressione. Che ci fai ancora qui? Parlavo. Salve. Dovresti essere a casa. Mi sono fermata un momento. Non capisco cosa ti sei fermata a fare. Così farai chiacchierare la gente. Oh, cosa ti passa per la testa? Non lo dico per te, lo dico per la gente. Al diavolo la gente. Non imprecare. Non sta bene in una donna. Magari fossi una donna. Basta con le chiacchiere, va a casa. Va bene. Devo aspettarti? No, dovrò irrigare tutta la notte. C'è poca acqua e bisogna che la difenda contro i ladri. Tu va a letto e dormi. Dormirò.
uccello lavo il tuo nastro, di caldo gelsomino sapore il tuo riso. Viver vorrei nel niveo candore di quel gelsomino. Ai, povera la sposa infeconda, ai, la poveretta dai seri di sabbia. Dimmi se mio marito se mi inserva, perché l'acqua mi canti nella camicia. Unire si dovrà fiore con fiore, quando asciuga l'estate il sangue al mietitore. E aprire il ventre a uccelli senza sonno, mentre bussa la porta entra in mondo inverno. Gemendo nel lenzuolo, perché si intrecciano le braccia, perché la luce si spezza in gola, perché il fusto dei rami si addolcisce, perché fonde un bambino d'un rivetre all'alba. Un bimbo piccino piccino, come un bimbo che piange, un figlio. E avanzano gli uomini come cervi feriti. Allegria, allegria del tondo ventre sotto la camicia. Allegria, allegria ombelico, dolce coppa di prodigio. Ai, povera sposa infeconda, ai, la poveretta dai seni di sabbia. Che risplenda! Che corra! Che torni a risplendere! Che canti! Che si copra! Ma ritorni a cantare! L'aurora che il mio bimbo si porta nel grembiule. Nel freddo ruscello lavo il tuo nastro, di caldo gelsomino a sapore il tuo riso. Il timo piantato e l'ho visto crescere. Chi tiene all'onore sappia comportarsi. Si può sapere cosa succede? L'altro ieri notte se n'è stata tutto il tempo seduta davanti la soglia di casa, nonostante il freddo che faceva. E perché mai? Le pesa starsene in casa. Ma le donne sterili sono fatte così. Invece di starsene a casa a ricamare o a preparare marmellate di mele, preferiscono salire sui tetti o camminare scalze nei ruscelli. Ma chi ti credi di essere per parlare in questo modo? Ha figli chi vuole averne. Il fatto è che le sdolcinate, le comodone, non sono fatte per avere le pance grinzose. E si appuntano mazzetti di oleandri a caccia di qualcuno che non è il loro marito. Niente di più vero. L'avete forse veduta con un altro? Noi no, ma la gente sì. Sempre la gente. Ben due volte, dicono. E che facevano? Parlavano. Ma parlare non è mica peccato. Esiste una cosa al mondo: lo sguardo. Mia madre lo diceva sempre. Non è la stessa cosa una donna che guarda delle rose o una donna che guarda un uomo. E lei lo guarda. Guarda chi? Uno chi? E cerca di capirlo, o vuoi che te lo dica a voce alta? E quando non lo guarda, è perché è da sola, o perché non ce l'ha davanti agli occhi, ma lo porta ben stampato nella mente. È falso. E il marito fa orecchie da mercante, tranquillo e buono come una lucertola al sole. Tutto questo si sistemerebbe se avessero figli. Di ora in ora aumenta l'inferno in quella casa. Lui ne ha la colpa. Lui? No! La colpa non è di lui, è di lei, che ha una pietra al posto della lingua. Ma quale diavolo ti sei infilato tra i capelli per farti parlare in questo modo? E chi ha dato licenza alla tua lingua perché tu mi diede dei consigli? Zitto! Con un ferro da lana, infilzerai le linguacce delle calunniatrici. E io ti appezzo lì delle ipocrite. Zitte! Non vedete che sta arrivando? Stanno già partendo i pastori? Sì, ora escono tutte le greggi. Mi piace l'odore delle pecore. Davvero? E perché no? Odore di quello che si possiede, così come mi piace l'odore del fango rosso che il fiume d'inverno porta con sé. Stramberie. Escono tutte insieme le greggi, è un'inondazione di lana, travolgono ogni cosa. Se il grano ancora verde avesse un po' di cervello, tremerebbe nel vederle venire. Guarda come corrono, un branco di nemici. Sono uscite tutte, non manca nessun gregge. Vediamo. No. Anzi, sì, un gregge manca. Quale? Quello di Victor? Mm.
male che porta sbarrata la bellezza. Io chiedo un figlio da patire e l'aria mi dà d'aria di luna addormentata. Le sorgenti di tiepido latte che ho qui, nello spessore della carne, sono zoccoli duri di cavallo che percuotono il ramo d'angoscia. Ah, i seni ciechi sotto il mio vestito! Ah, colombe senza occhi né candore. Sei stata al fiume? Sì. Come va la campagna? Ieri ho potato gli alberi. Ti fermi stanotte? Devo badare alle bestie. Lo sai che questo è compito del padrone. Certo che lo so. Non occorre ripetermelo. Ogni uomo ha la sua vita. E ogni donna la sua. Non ti chiedo di restare in me. Qui ho tutto il necessario. Buon pane soffice e ricotta. E agnello arrosto qui per me. E buon pascolo rugiadoso per il tuo gregge sul monte. Mi pare che tu possa essere contento. Per essere contento? Bisognerebbe anzitutto essere tranquillo. Perché tu non lo sei? No. Butta via i cattivi pensieri. Ma non lo sai forse come sono fatto? Le pecore nell'ovile e le donne dentro casa. Tu esci troppo. Giusto. Le donne dentro casa. Quando le case non sono delle tombe. Quando le sedie si rompono. E le lenzuola di lino si consumano a forza di essere usate. Ma qui non è così. Ogni sera, quando vado a dormire, il mio letto è sempre più nuovo, più lustro, come se lo avessero appena consegnato dalla città. Tu sei la prima a riconoscere che ho ragione di lamentarmi, che ho dei buoni motivi per stare allerta. Allerta per cosa? Io non ti offendo in alcun modo. Vivo sottomessa a te e le mie pene me le tengo ben chiuse dentro. E sarà sempre peggio. Meglio tacere. Io porterò la mia croce come meglio potrò, ma tu non devi chiedermi niente. Se potessi invecchiare all'improvviso e avere la bocca come un fiore calpestato, allora potrei sorriderti e rassegnarmi a questa nostra vita. Ma per adesso, lasciami con i miei chiodi. Parli in un modo che non ti capisco. Non ti faccio mancare niente. Io ho i miei difetti. Ma quello che voglio è trovare pace e star bene con te. Voglio, quando torno a casa, pensare che anche tu stai dormendo. Ma io non dormo. Io non posso dormire. Ti manca qualcosa? Dimmelo se così rispondi. Sì, mi manca. Sempre così. Da più di 5 anni. Io me ne sto quasi dimenticando. Ma io non sono te. Gli uomini hanno un'altra vita. Le bestie, gli alberi, i loro discorsi. Mentre noi donne non abbiamo altro compito che quello di fare figli e allevarli. Con questa tua idea fissa, tu vivi intanto mezza stralunata e non fai altro che battere la testa nel muro. Muro? Che è un'infamia che sia muro, mentre dovrebbe essere un cesto di fiori e acqua dolce. Vicino a te non si respira che inquietudine, affanno. Alla fine dovrai rassegnarti. Io non sono entrata fra queste 4 mura per rassegnarmi. Quando trovo la testa legata a un fazzoletto perché non mi cada giù la bocca e le mani ben strette dentro la bara, allora mi sarò rassegnata. Allora cosa vuoi fare? Voglio bere acqua e non ho né acqua né bicchiere. Voglio salire sul monte e non ho i piedi. Sta di fatto che non sei una vera donna. E vai cercando la rovina di un uomo senza volontà. Ti prego, non dire altro. Lasciamo tutto com'è. C'è Juan. Sì. Juan.
Sono venuto a salutarvi. Vai con i tuoi fratelli. È la volontà di mio padre. Fai bene a cambiare zona. Una vale l'altra. No, io vorrei andarmene molto lontano. È uguale dappertutto. Stesse pecore e stessa lana. Per voi uomini sarà così. Ma noi donne siamo diverse. Non ho mai sentito dire da un uomo mentre le stava mangiando, dire come sono buone queste mele. Tirate avanti per la vostra strada senza perdervi in finezze. Dimmi una cosa so, che detesto l'acqua di questi pozzi. Victor. Sì? Perché te ne vai? Qui ti vogliono tutti bene. Io mi sono comportato bene. Sì, ti sei comportato bene. Ricordi una volta, quando eri un ragazzo, mi prendesti in braccio. Non si sa mai quello che può accadere. Tutto cambia. No, ci sono cose che non cambiano. Cose chiuse dietro i muri che non possono cambiare perché nessuno ne ha sentore. Cose però che se uscissero all'aperto, gridando a squarciagola, riempirebbero il mondo. Non migliorerebbero niente. Il canale rimarrebbe dove si trova. Il gregge nell'ovile, la luna in cielo. E l'uomo a spingere il suo aratro. Già di partenza? Sì. Voglio oltrepassare il valico prima che faccia giorno. Hai qualche rimostranza da farmi? No, mi hai pagato bene. Gli ho comprato le pecore. Tuo marito vuole vedere ben provvisto il suo podere. Il frutto cade sempre nelle mani del lavoratore che lo cerca. Vengo con te fino al fiume. Auguro piena felicità a questa casa. Che Dio ti ascolti. Saluta a te. Dicevi? Ho detto salute a te. Cosa ci fai per strada di notte? Sono stata da Dolores a pregare per noi, per un figlio nostro. Non ho fatto niente di male. Ma se non hai fatto altro fin dal primo giorno di matrimonio, guardandomi con gli occhi che sono come punto di spillo e passando le notti svegli accanto a me, occhi sbarrati e riempiendo i miei cuscini di cattivi sospiri. Zitto! Io non ce la faccio più, perché bisognerebbe essere fatti di bronzo per vederti accanto a una donna che vuole infilarti le dita nel cuore. E se ne esci di casa la notte, in cerca di cosa? Le strade sono piene di maschi. Nelle strade non ci sono fiori da cogliere. Non ti permetto. Non ti permetto di dire una parola di più. Avvicinati e annusa i miei vestiti. Avvicinati e vediamo se riesci a trovare un odore che non sia tuo. Spogliami nel mezzo della piazza e sputami addosso se credi. Fa di me quello che vuoi, perché sono tua moglie. Ma attento a non mettere un nome d'uomo sui miei seni. Non sono io a mettercelo, ma sei tu con la tua condotta. E la gente in paese comincia a dirlo. Incomincia a dirlo molto chiaramente. Quando mi avvicino a un gruppo di persone, tutti ammutoliscono. Quando vado a pesare la farina, tutti ammutoliscono. E perfino di notte, in campagna, quando mi sveglio, mi sembra che ammutoliscano addirittura gli alberi. Io non riesco a capire cosa vada cercando a tutte le ore una donna fuori di casa sua. Te! Io cerco te. Ti cerco giorno e notte. È il tuo sangue, il tuo rifugio che voglio. Scansa. Non mi scacciare. Lasciami. Guarda che resto sola, come se la luna vagasse in cielo in cerca di se stessa. Guardami! T'ho detto di lasciarmi in pace!
che mi dette il suo sangue di padre di 100 figli. È maledetta mia madre, il mio sangue che mi va cercando e sbattendo contro i muri. Ma zitta, viene gente! Non me ne importa niente! Lasciami libera almeno la voce! Silenzio! Ecco, silenzio, silenzio, non ti preoccupare. Andiamo a casa, su, presto! Va bene, va bene, non c'è bisogno che tu mi torca le mani. Una cosa male. Sta zitta! Non potrei vederti quando eri ragazza, ma ora della sposata ti troverò, ti spoglierò, sposata e pellegrina, quando nel buio intoccherà a mezzanotte. Avete già bevuto l'acqua santa? Sì. E adesso stiamo a vedere questo che fa. Noi abbiamo fiducia in lui. Ogni anno venite a chiedere al santo di far avere figli a donne sterili. E poi ogni anno succede che vengono più uomini soli in pellegrinaggio. Come si spiega? Dovresti dircelo tu. Cosa ci viene a fare se non ci credi? Io vengo qua perché mi piace. Vado pazzo per queste cose. E alla fin fine sono qua perché mi garba. Che Dio ti perdoni. Che perdoni te, Maria. Ed è venuta? Sì, è con la loro carro. È stata un mese intero senza alzarsi dalla sedia. Mi fa paura. Ha un'idea in testa che non riesco a capire quale possa essere. Ma è di sicuro un'idea cattiva. Ha figli, chi deve averne? Anch'io la penso così. Non mi è mai piaciuto questo posto. Andiamo sulle aglie, che là c'è gente. L'anno scorso, non appena fece buio, un gruppo di ragazzi afferrarono con le mani che erano come tenaglie i seni di mia sorella. E due tali si sono ammazzati per una sposa sterile. Per quattro leghe all'intorno non si sentono che parole tremende. Più di 40 botti di vino visto sul retro dell'eremo. Un fiume di uomini soli scende giù da queste montagne. Oh.
Signore, fiorisca la rosa, non lasciatemela in ombra. Sulla sua carne appassita, la rosa gialla fiorisca. E nel ventre delle tue serve, l'oscura fiamma della terra. Signore, fiorisca la rosa, non lasciatemela in ombra. Là, nei giardini del cielo, vi sono gai roseti, e fra roseto e roseto, la rosa di meraviglia. È come un raggio d'aurora, e un arcangelo la veglia. Le ali come tempeste, e gli occhi come agonia. Intorno ai petali scorrono ruscelli di tiepido latte che ruzzano e bagnano il volto alle pacifiche stelle. Apri, mio Dio, il tuo roseto sulla mia carne appassita e spegni con le tue mani la brace delle mie guance. Ascolta la penitente di questo pellegrinaggio, anche se piena di spine, dalla mia carne la rosa. Signore, fiorisca la rosa, non lasciatemela in ombra! Sulla mia carne appassita, la rosa di meraviglia. Nel fiume della Sierra la sposa triste si bagnava, lungo il corpo le saliva le chioccioline dell'acqua. L'arena delle rive, l'aria della mattina davano fuoco al suo riso e tremore alla sua schiena. Ah, tutta nuda com'era la giovinetta nell'acqua. Ai, come si lagnava, ai, appassito d'amori, con il vento e con l'acqua. Che dica, chi sta aspettando? Se lo dica, chi è che attende? Ai, con l'arido ventre e i colori impalliditi. E subito venne la notte. Ai, quella notte arrivava, guardate com'è già scuro il rivo della montagna. Ah, com'è bianca la maestra sposina, ah, come si bagna a ferami. Come la rosa sarà, con il mantello il maschio spiegherà. Se tu vieni in pellegrinaggio affinché s'apra il tuo ventre, non venire con velo di lutto, ma con dolce camicia d'olanda. Vada sola al di là dei tuoi muri, stai intorno alle piante di fico e sopporta il mio corpo di terra fino al bianco lamento dell'alba. Ma come rifugio, ma come rifugio, è tutta viva la sposina. 7 volte gemeva, 9 si sollevava, 15 volte si unirono aranci e gelsomini. Colpiscila col corno, in questa umità c'è il maschio che comanda e i fiori pellegrini sono per chi li vince. Colpiscila col vento, colpiscila col ramo, guardate come brucia colei che si bagnava. Come un giunco si curva, il fiore si piega. Là nei giardini del cielo vi sono gai roseti e fra roseto e roseto la rosa di meraviglia. Arte adesso la danza e il corpo è lucente della sposina bella! Thank you.
e vediamo se dopo ci farete dormire! Tu! Dimmi, perché sei venuta? Non lo so. Non sei convinta? E tuo marito? È lì. E bene. Ahimè, ahimè. Meno ahimè più animo. Prima non ho potuto dirti niente, ma ora posso. E cosa puoi dirmi che io già non sappia? Quello che non si può più tacere. Quello che è chiaro come l'acqua. La colpa è di tuo marito. Hai sentito? Mi ci farei tagliare le gambe. Né suo padre, né suo nonno, né il bisnonno si sono mai comportati come uomini di sana razza. Per avere un figlio bisognava che cielo e terra si unissero. Sono fatti di saliva. Ma la tua gente no. Hai fratelli e cugini per 100 leghe all'intorno. Vedi che maledizione è venuta a cadere sulla tua bellezza. Una vera maledizione. Una pozza di veleno sulle spighe. Ma a te non mancano i piedi per andartene da casa. Per andarmene? Quando ti ho veduto al pellegrinaggio ho avuto un sobbalzo. Qua ci vengono donne e desiderose di conoscere altri uomini. E il santo fa il miracolo. C'è un ragazzo là, seduto vicino al santuario. E ti sta aspettando. Mettiti con lui. Lui si chiama un sangue. Se entrerai in casa sua sentirai ancora odore di culle. La cenere del tuo materasso ti si muterà in pane e sale per le creature che verranno. Animo, su! Infiscati della gente! E per quanto riguarda tuo marito, in casa sua ci sono muscoli e coltelli in abbondanza. Perché non si azzardi nemmeno a passare per queste parti. Zitto! Zitto! Non è questo! Questo non lo farei mai. Pensi che io possa andare a caccia d'altro? E il mio onore dove lo metti? L'acqua non può tornare indietro. E la luna piena non può sorgere a mezzogiorno. Vattene. Hai pensato davvero che io potessi darmi un altro uomo? Cerca di conoscermi meglio per non parlarmi mai più. Io non vado a caccia. Quando si sete si gradisce dell'acqua. Io sono come un campo arido che potrebbero arare 1000 paia di buoi. E quello che tu mi offri non è altro che un bicchiere di acqua di pozzo. Il mio è un dolore che è dilagato perfino oltre la mia carne. E allora va avanti così. Tutti i gusti sono gusti. Come i cardi nella seccagna. Ispida! Avvizzita! Avvizzita, sì. Avvizzita. Lo so da me. Non c'è bisogno che me lo butti in faccia. È dal primo giorno che mi sono sposata che questa parola mi gira e mi rigira per la testa. Ma è la prima volta che me la sento pronunciare. È la prima volta che me la buttano in faccia. È la prima volta che mi rendo conto che è la pura verità. Non mi fai per niente pena. Eri lì. Ero lì. Mi spiavi. Ti spiavo. E hai sentito tutto? Sì. E allora che vuoi? Tornatene con gli altri a cantare. È venuto per me il momento di parlare. E tu parla. E di protestare. Per quale motivo? Perché ho la bocca amara. E io le ossa. È ora ormai di smetterla con questo continuo lamento per delle cose oscure. Fuori della vita. Per cose che non stanno né in cielo né in terra. Fuori dalla vita. Che non stanno né in cielo né in terra. Per delle cose che non sono successe e che né tu né io possiamo governare. Continua, continua. Per cose di cui non mi importa niente, capisci? Non mi importa niente. E bisogna che te lo dica. A me importa quello che stringo fra le mani, quello che vedo con i miei occhi. È così, eh? La verità non la si avverte quando è chiusa dentro. Ma come grande e come grida quando esce allo scoperto e alza in alto le braccia. A lui non importa. Adesso l'ho sentito. Prova a pensare che doveva essere così. Ascoltami. Molte donne sarebbero felici di vivere come vivi. La vita è più dolce senza figli. Io sono felice di non averne. Non ne abbiamo nessuna colpa. E cosa cercavi? Te cercavo. Ah, certo. Tu cercavi la casa, la tranquillità e una donna, nient'altro. È giusto quello che dico. Giusto. Il resto... è un figlio tuo. Ma non hai capito che non me ne importa. Dovrò urlartelo negli orecchi perché tu lo sappia. E vediamo un po' se ti metti l'animo in pace una buona volta. Non hai mai pensato a lui quando vedevi che lo desideravo? Mai. E non potrò mai sperarlo.
No. Nemmeno tu. Nemmeno io. Rassegnati. Avvizzita. E a vivere in pace. L'uno e l'altra. Con dolcezza. Con soddisfazione. No. Abbracciami. Cosa cerchi? Te, Cedaco. Sei così bella, chiara di luna. Mi cerchi come quando cerchi una colomba per mangiartela. Baciami. No. Mai. Mai. Avvizzita. Avvizzita. Ma sicura. Ora lo so con certezza. E sola. Potrò dormire adesso senza svegliarmi di soprassalto per sentire se il sangue mi annuncia un altro sangue nuovo. Con il corpo arido per sempre. Non vi avvicinate! Non vi avvicinate! Che volete sapere? Ho ucciso mio figlio! Io! Con le mie mani! Ho ucciso mio figlio! Thank you.
Thank you.